ragazzi eccoci con un'altra ricetta del gardo per vino.com oggi vi farò un risotto acquarello con salsiccia, aglino rosso e salvia mantecato con del parmigiano e reggiano e burro di peppino uccelli in abbinamento filicaia riserva del conte 2015 rosso rubino in evoluzione grande densità e spessore al naso sentiamo subito il tritorio questa notte di frazione di bosco mora di rovo questo tocco di alloro un po' selvatico con questa chiusura balsamica al gusto pieno rotondo teso ritorno di frutti rossi con questa chiusura salina e con un tallino ben amalgamato con la componente del frutto diamo un po' di scalogno come fondo di cottura a me piace un po' grossolano buttiamo nella nostra padella ci mettiamo un po' di olio in questo caso è un olio marchigiano e ci mettiamo anche un po' di burro portiamo il riso acquarello e la nostra pentola ai fornelli ecco qua mettiamo un po' di riso lo facciamo tostare bene lo facciamo suonare adesso andremo a sfumare con un po' di vino rosso quando ho preso bene il calore ragazzi questo è un riso che mi faceva sempre la mia nonna la nonna ce l'ho sempre nel cuore la grande nonna si vada ecco sfumiamo un po' lo facciamo evaporare bene intanto il riso sta continuando a tostare ho preparato un'acqua con infuso con rosmarino salvia e sale grosso di cena procediamo nella cottura del riso precedentemente ho messo la salsizia nostra romagnola la salsizia romagnola in infusione 20 minuti con vino rosso ovviamente riserva del conte filicaia e della salvia adesso andremo aggiungere al nostro risotto a me piace un po' abbondante la salsizia questo è il gusto personale andiamo a schiacciare bene bene andremo a manteccare aggiungiamo un po' di burro olio parmigiano reggiano e poi andremo a manteccare fuori e lo faremo riposare un minuto coperto prima della mantecatura due o tre gocce di aceto di vino bianco e becchia il nostro riso è pronto mantecato che profumo ricorda la nonna il nostro piatto è pronto risotto con la salsizia al vino rosso e salvia chianti riserva del conte filicaia 2015 cin cin e e e e e e e e e